Sono da poco passate le 10 di mattina quando una donna, in soggiorno con il compagno, si accorge di un bambino sul balcone di casa. Ha appena scavalcato il parapetto e si dirige verso la porta finestra lasciata aperta per il caldo. Lo spavento è tale da far accorrere anche il compagno, che vede il bimbo allontanarsi rapidamente e raggiungere un complice in giardino. I due fuggono, ma vengono inseguiti per le strade del quartiere e infine bloccati. L'uomo li accompagna verso l'abitazione dove attende l'arrivo della volante, già allertata dalla compagna. Arrivata la polizia, si scoprirà che sono due bimbi di 10 e 11 anni. Accerteremo essere di 10 e 11 anni, i quali visti scoperti la finalità dell'intrusione era quella di commettere un furto. Visti scoperti scappano e il marito, richiamato appunto l'attenzione della moglie, li blocca, arrivano le volanti e quindi svolgiamo subito degli approfondimenti, ci accorgiamo che si tratta di due bambini, uno aveva uno zaino, nello zaino un cacciavite da 25 centimetri utilizzato appunto per fare effrazioni di porte e finestre, di ingressi. Portati in questura per i rilievi, vengono identificati. Uno è un cittadino macedone di 10 anni, l'altro un cittadino italiano di 11. I due cugini riferiscono di essere partiti da soli da Bologna in treno alle prime ore del mattino. Non essendo imputabili per età e non risultando familiari disponibili a raggiungerli, i minori vengono affidati a una struttura di accoglienza padovana, dopo che gli operatori hanno informato le procure minorili di Bologna e Venezia. Proprio in ragione della loro minore età, della loro assoluta non punibilità, una vicenda quasi di infanzia negata, perché adesso gli approfondimenti, visto che ancora oggi i genitori non si sono fatti vivi qui da noi in questura per quantomeno così, riprendersi in carico e cura soprattutto di questi due bimbi, e quindi abbiamo attivato con la squadra mobile tutti gli accertamenti anche per valutare dal punto di vista della responsabilità genitoriale provvedimenti a carico di quelli che saranno accertati essere i genitori. Ora i due bimbi sono in un contesto protetto, mentre la polizia cerca di rintracciarne i genitori. È chiaro che parliamo di bambini, per cui li abbiamo così collocati in questa struttura protetta e stiamo, ripeto, cercando di rintracciare dei familiari, perché poi c'è anche un discorso, non avendo documenti, non avendo nulla, quindi di esattamente identificarli anche del loro interesse per adottare tutti quei provvedimenti che si renderanno necessari.